Iscriviti al nostro canale Tu mi si comparo perché tu sei bianco e io sono io Tu mi si comparo perché le risate che mi faccio con te non me le faccio con nessuno Tu mi si comparo perché quando la sera sto in cappezzi me lo porti a casa Bravi Grazie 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 Grazie